Giù le mani della Repubblica Emogatica del Congo, giù le mani dell'Africa, dati soffocati all'Africa. Questo paese ampiamente depredato non riesce a beneficiare la sufficienza delle sue immense risorse. Si è giunto il paradusso che i frutti della sua terra lo rendono straniero ai suoi abitanti. Il velevo della dignità ha reso i suoi diamanti Il velevo della dignità ha reso i suoi diamanti.